Questa è una allocuzione al Presidente della Repubblica. Signor Presidente, il 13 settembre ella ha celebrato il prestigio della lingua italiana nel mondo, mentre il 17 ottobre si ripete la settimana della lingua italiana. Constatiamo con piacere che l'apprezzamento dell'italiano cresce virtuosamente, senza il puntello di recenti legami coloniali, ma solo col valore della cultura, dell'apertura dell'Italia ai popoli, dello spirito di fratellanza, e in più si giova dei vertici letterari raggiunti ai tempi di Roma, poi nel Trecento, poi con le grandi penne del Rinascimento che riverberano ancora oggi nei nostri scrittori, senza che peraltro siano mai sbiadite le memorie archeologiche e artistiche presenti dappertutto nelle nostre terre. Il prestigio è alto, malgrado che l'Italia non raggiunga un climax di convergenze linguistiche simile a quello francese. Evidentemente il climax non basta senza i valori. Caro Presidente, io osservo dalla specola periferica della Sardegna e non mi sfugge che sin dal primo vagito dell'Unità d'Italia uno stuolo di intellettuali si impegnò nell'unità linguistica. Essi tuttavia diedero poco peso al fatto che i popoli si autoriconoscono meno nelle parole e in più nelle pari opportunità e nelle convergenze economiche. Condividere parole dettate dal centro alla periferia può sembrare talora un obbligo che rammenta vecchi rapporti di soggezione. Peraltro la forma dello stivale e la distanza della mia isola non ha potuto soddisfare gli entusiasmi dei maestri dell'unità. E persino i 32 popoli del censimento di Augusto, parlanti lingue distinte, oggi abitano ancora lo stivale e testimoniano persistenze dialettali che indignano i puristi. Ma non turbano i glottologi par mio, i quali dalla periferia dell'universo hanno specole adatte a scrutare quei fenomeni che invece restano ignoti a chi vuole gestirli dal centro dell'universo. Caro Presidente, l'Unità d'Italia era già fatta quando Annibale varcò le Alpi. E le guerre annibaliche, oltremodo laceranti, cessarono solo perché l'Italia, malgrado tutto, si sentiva infine coesa nei destini. Ciononostante, il nome Italia fu lento a prevalere perché il lembo estremo da cui prese il nome, il Lido di Reggio, nei tempi pregreci era infestato dai pirati. Ed il coronimo Italia significò inizialmente terra di pirati. L'anno scorso ne spiegai l'etimologia alla Biblioteca Metropolitana di Messina. Tutti gli stretti furono sedi di pirati. La guerra di Troia rammenta quanto costò ai greci forzare i Dardanelli al libero commercio.
e nemmeno Zancle si negò all'esperienza della pirateria, talché lo stretto generò il mito di Scilla e Cariddi, misurato perfettamente sui predoni. Oggi l'Italia è zeppa di Soloni, vocati al magistero, che bacchettano senza sconti chi non lava i panni in Arno, chi non vuole rinunciare pubblicamente a qualche voce dell'eloquio materno. Gente miope, i Soloni, capaci d'altri mestieri, ma non di insegnare la lingua nazionale. Essi non s'accorgono che nemmeno Roma, la millenaria sede dell'impero, ha mantenuto l'uso della grammatica oggi conservata invece dai toscani. La Toscana è intestataria di tante glorie e non a caso conserva le strutture del latino, grazie al peso di tanti scrittori che l'hanno parlato e scritto in ogni epoca, mentre il popolo di Roma, nonostante il peso della Chiesa, ha perduto persino i suffissi dei verbi e dicono parlà, non parlare, come tutti i laziali, come i napoletani, come i sassaresi. Ma non dobbiamo disperare per la frantumazione linguistica, perché nel Mare Nostrum vige pur sempre l'unità di fondo, mai scomparsa, quella che l'Homo sapiens, discendendo al delta, impose nel Mediterraneo come lingua unitaria, la quale, per fortuna, è ricordata ancora nella Bibbia. E allora a che serve intimare a un cagliaritano che stuai? Va pronunziato stivare all'italiana, se poi ambo i verbi hanno la stessa radice. In più nessuno s'accorge che l'infinito del verbo a Cagliari finisce in ai, né più nemmeno come facevano i greci antichi, si veda Timan da Timae in. Eppure i greci non sono mai sbarcati in Sardegna. Quella di Cagliari dunque non è contaminazione culturale di 2000 anni, ma risale ad almeno 40.000 anni dall'età dell'Homo sapiens. E che dire allora dell'italiano ciao, conservato identico nel geroglifico e riproposto quasi intatto dall'ebraico shalom. I Soloni s'adombrano a sentire queste verità e pretendono che ciao derivi dal veneto schiavo. Bontà loro. Non vorrei poi commentare il napoletano shue shue, significante di poco conto, conservato quasi identico nei geroglifici. Taccio su altre 50.000 somiglianze da me evidenziate nei miei studi, tutte legate a doppio filo alle lingue arcaiche del Mediterraneo, quella egizia e quella sumera, che sono le eredi dirette della parlata dell'Homo sapiens, che lo si voglia o no. Spero lei
percepisca, signor Presidente, questa unità di fondo mediterranea. E allora, perché i Soloni insistono a conculcare la gente e inculcare pervicacemente che i suffissi verbali italiani, ossia i morfemi are, ere, ire, identici a quelli sardi e a quelli latini, sarebbero innati, primitivi, sarebbero modelli verbali originari imperscrutabili, caratterizzanti la formazione della lingua italiana e più latamente delle lingue indoeuropee. Perché lo dicono? Rispondo io, signor Presidente. Perché nessuno si è accorto che i morfemi in origine furono anch'essi delle parole e sono conservati ancora intatti nel dizionario geroglifico. I morfemi are-ere hanno base etimologica nel geroglifico ar-ari, fare, creare, produrre. Il morfema ire ha base nel geroglifico ir, concepire. Vorrei notare, signor Presidente, che le lingue arcaiche come quella egizia si esprimevano a monosillabi ed i monosillabi mostrano che esse sono primitive. Anzi, sono l'impronta palese del linguaggio parlato dall'Homo sapiens durante il suo insediamento nel Delta. Anche la vicina lingua sumerica è monosillabica. E non è un caso che sia analoga a quella egizia. Signor Presidente, il linguaggio nacque opponendo i suoni, distinguendoli. Quindi il sumerico a, acqua, si oppose ad e, parlare, i, vestito, u, terra. Abbinando vocali e consonanti abbiamo ba, coltello, be, misurare, eccetera, eccetera. In questo semplice modo il Sapiens produsse almeno 300 vocaboli iniziali, i quali bastarono alle primitive esigenze della produzione e della socialità. Così nacque il linguaggio, signor Presidente. Esso nacque dal lavoro. I monosillabi sono il bordone della parlata mediterranea e nessuna parola antica può essere recuperata se non sezionando all'uopo i polisillabi moderni. Ad esempio, il bisillabo siciliano sciara, indicante la lingua di lava che precipita al mare di Stromboli, deriva dall'egizio sha, acqua, più ra, dio sole. Il composto diviene shara e significò acqua di Ra, ossia acqua prodotta dal dio sole, prodotta dal sole. A sua volta Iddu, significante lui, è anzitutto un antico monosillabo, che è il nome proprio dello Stromboli e dell'Etna Iddu, il quale in origine fu il geroglifico It. Dio significò Dio, fortemente simile a Ilu, El, il dio solare dei Semiti. E vinciamo
che i due vulcani attivi erano venerati quali epifanie del Dio unico dell'universo. E se in origine c'era il monosillabo it, con le apofonie at, et, it, allora con esso spieghiamo financo il nome dell'Etna. Infatti, it, at, et in egizio significa anche bruciare, fuoco, fiamme, bruciare, fuoco e fiamme. Molte cose s'apparentano nelle antiche parlate, eppure Hades, la sede dei morti in Grecia, originariamente era colmo di fuoco e fiamme. Lo scopriamo privando Hades del suffisso es. Ad, rimane ad, come Etna. Nel Mediterraneo non c'è nemmeno un vocabolo che non s'agganci alle arcaiche parlate della costa sud. Così accade pure per i cognomi, che sono vetustissimi nomi personali. E se il cognome Cane, Cani, in Sardegna anche Canu, può avere allusioni incongrue, evocando soltanto il cane, l'ottica muta notando che l'accadico Canu era un augurio alla donna destinata alle nozze. Significò essere permanente, stabile, render sicura, sottinteso l'unione coniugale. Mentre gli egizi privilegiavano in cani l'accoglimento festoso, affettuoso. I due epiteti, accadico ed egizio, sono rivolti parimenti al cane e alla bimba quale futura sposa. I Soloni nei loro libri hanno omesso persino di inserire Mattarella e qualcuno identifica questo cognome col mattarello col quale si fa la pasta. In accadico era un inno di preghiera significante Dio immenso. Da mataru, esser fuori misura, immenso, più El, Dio dell'universo in semitico. Ricordo l'invocazione nell'Aida, immenso Ra, che 3000 anni fa suonava Mattarel. Anche il coronimo Sicilia è legato al vulcano e significa insediamenti della terra divampante. E financo le Eolie ebbero il nome originario di isole del fuoco. Va da sé che Eolo, il dio dei venti, ha un nome greco che somiglia soltanto alle Eolie, ma non ha la stessa radice, derivando dall'egizio e significante propriamente quello delle tempeste. Ma c'è differenza tra Eolie ed Eolo, lo spiegai appunto a Messina. Caro Presidente, il millenario, spontaneo amalgamarsi delle grammatiche tra i popoli rivieraschi ebbe la potenza di render facile l'espressione di mercanti, di naviganti e degli stessi residenti. Ma oggi certi intellettuali mirano a soffocare le disparità lessicali regionali
issando palizzate dalle quali migliaia di termini sono individuati, braccati, incarcerati, dannati all'estinzione per essergli impedito di comunicare. Questo blocco militare opera anche per la grammatica e la sintassi. I puristi si beffano dei personaggi che omettono il congiuntivo, additandoli al ludibrio, senza rendersi conto che al sud operò la Magna Grecia, dove le esasperazioni della grammatica latina e della consecutio temporum non esistevano. Chi ha studiato bene la sintassi greca all'università dovrebbe ricordare il netto divario linguistico. L'orrore dei censori s'acuisce quando ascoltano i verbi intransitivi usati come transitivi. Esempio: sedere il bambino, uscire il cane. Dimenticano che gli inglesi sono maestri nelle indifferenze formali, bastandogli il concetto di base, e ciò non impedisce alla loro lingua di veleggiare nel mondo. Signor Presidente, i nostri giardinieri non hanno diritto di dettare le regole del giardino rinascimentale, del giardino all'italiana, del giardino all'inglese, del giardino zen. Noi glottologi non siamo giardinieri, vocati all'uniformità e alla simmetria, ma siamo botanici che studiano il climax di una lingua, il quale non è lineare, ma variegato, foriero persino di meraviglie. Fa male incatenarsi ad una singola espressione, al vocabolo dominante. Logica vorrebbe che un paese complesso come l'Italia, aspirante a plasmare una nazione coesa, debba aver cura di ogni vocabolo espresso dai singoli gruppi linguistici, poiché le singole aggregazioni etniche hanno la propria individualità, un proprio genio che faticosamente si espresse nel corso dei millenni, un genio conservato anzitutto nelle concrezioni lessicali che narrano la sua storia, le sue radici, la sua cultura. È un errore culturale perseverare nella promozione della sola parlata egemone. Oggi non possiamo permetterci atteggiamenti censori verso i cosiddetti dialetti, i quali invece possono concorrere alla salute e al rinvigorimento dell'eloquio nazionale. Ciò potrà maggiormente accadere se non prevarranno i sismi separatisti. Se questi prevalessero, allora è chiaro, signor Presidente, che le lingue locali entreranno in centrifuga. Tanti Soloni mirano alla distinzione maniacale tra dialetti e lingua, allo scopo, dicono, di evitare interferenze tra sistemi linguistici. In tal guisa ottengono la separazione, non la convergenza. A chi giova tale operazione schizofrenica? In Italia c'è bisogno di libertà lessicale.
c'è bisogno di licenziare i secondini della lingua, salvo che non si voglia cristallizzare e fossilizzare l'impianto attuale, andando contro lo spirito di chi pensava all'unità d'Italia. Da oltre 40.000 anni, dico 40.000, non 2000, le lingue mediterranee si regalano a vicenda frasi, parole, sistemi grammaticali. Oggi non dobbiamo puntare alla convergenza preordinata, ma vivere l'integrazione liberamente, con ariosa convivenza, senza costrizione né indirizzi. Oggi deve diventare naturale che migliaia di parole sarde o siciliane o napoletane entrino in lento divenire nella parlata italiana, così come già avveniva 2000 anni fa, a disdoro della miopia di certi intellettuali. Questo è l'unico modo che farebbe aumentare la fama dell'italiano. Al contrario, evitando le interferenze linguistiche tra i gruppi, rimarremmo in una apartheid che farebbe perdere tutti. Saremmo tutti dei vinti. La lingua italiana è ricca e complessa e può rimanere vivace grazie alle sue lingue, che troppi stancamente chiamano dialetti, i quali sono comunque sia un tesoro che le altre nazioni possono soltanto inviarci. E con questo, signor Presidente, io la saluto caramente, abbracciandola come un fratello, visto la mia età. Stia bene.